parte di Eye on the Tiger. Vi presento questa bellissima sfida tra Agrigento Futsal e Palermo Futsal Club. Mette dentro per Franco, palla dietro, rimorchio Castiglione, subito la sblocca, rimpallo favorevole, vantaggio Agrigento. Poi Corsino ci ha provato subito, deve provarlo questo tiro Corsino perché sulla rapidità, tanto dentro verso Corsino, bella palla questa di Chimici, non è riuscito a toccarla, si era pure visti gol meravigliosi in carriera, ma la siamo fatti molto pesanti e poi attacca il secondo palo e infatti Slimani fa un gol straordinario, non ha servito Franco, però insomma il gol è bellissimo, 2-0. Franco va giù, poi Lowati lotta, la palla fuori ancora Slimani che ne fa un altro più bello forse del precedente. Dietro nuovamente Castiglione, deviazione di Lowati ed è 4-0. Guerrero, Franco cerca la porta e poi rompe quella porta, attraversa gol, 5-0. Passa, nicchia, palla dentro, la Fiora la controlla, la Fiora, Guerrero gli ruba questa palla, poi doppio passo, ma sul mancino mette ancora dentro Santi, non sbaglia mai l'Agrigento 6-0. Palla significa concedere all'Agrigento tanto la Fiora, Guerrero, infatti quello che stavamo per dire è proprio questo, Guerrero fa gol subito 7-0, stavamo esattamente dicendo questo, non trova la porta ma non per molto, poi Guerrero va subito da Slimani, non lo ferma nessuno, poi apparecchia per Franco, 4-0. Poi calcia Guerrero e non riesce a tenerla lì San Martino, segna anche lui adesso, 9-0, una festa. Poi cerca nuovamente la porta e Guerrero, tripletta personale. Ultimamente sta per calciare Slimani ancora, cerca la porta e Morrini non può far nulla. 11. Non si passa con Lopez, Corsino va col mancino e fa un gol bellissimo, aggressivo. Poi Corsino ne fa un altro. Ammeli mette palla giù per capitare la Fiora, l'anticipo, un secondo e fine partita. Finisce il match, vince l'Agrigento Futsal con il risultato di 11-2.